Visto che Buonasera a tutti, buonasera a tutti cari amici, buonasera. Eccoci qui buonasera, bentrovati. ben trovati nel canale vostro Maledetto Veneziano. Allora, questa sera abbiamo una novità perché la Hilde vuole far vedere il ciondolino prima di tutto, perché sappiamo che vi piace. Hilde, fai il primo di spot di pubblicità? Vediamo Va un bene, po'. allora questo è un ciondolo radionico, è comunque un ciondolo cabalistico, perciò ha già una sua base talismanica, diciamo così, offre già un'idea di progressione, protezione e completezza, soprattutto per chi conosce i significati dell'albero della vita, dunque è certamente un simbolo di ottimo auspicio. Tra l'altro credo che molti lo avranno visto anche all'interno del fiore della vita, dunque è veramente un simbolo molto straordinario, molto forte, soprattutto appunto per chi studia Kabbalah e conosce già questo. Inoltre è programmato radionicamente per contenere i programmi di protezione da tutte le interferenze negative col cerchio di fuoco, protezione dai malintenzionati, dunque è ottimo, eccellente, ovviamente ve lo consiglio. Se siete interessati potete rivolgervi al Marietto oppure a me. La Hilde anche, sì, sì, anche la Hilde, È non nasconditi Hilde, indifferente. non Oh, nasconditi no, no, Hilde. non c'è problema, gli amici lo sanno, io non mi nascondo, sono qua. Comunque il Perfetto. ciondolo ha un costo di 150 euro con appunto i programmi di protezione base installati, installati come fosse un software, ma del resto è così, si scaricano e si inseriscono. E per tutte le aggiunte, perché poi può essere programmato per tutti gli obiettivi che decidiamo di porci, magari vogliamo ottenere un aumento del nostro lavoro, oppure desideriamo vincere una causa, o ancora avere delle opzioni propizie per qualche cosa, perdere peso, stimolare qualche nuova conoscenza, incontrare l'amore, insomma, non ci sono solo i limiti imposti dalla nostra immaginazione. Dunque, bene, penso di averlo presentato per chi fosse Sì, interessato. devi dire anche che il tempo di realizzazione non I tempi di sono realizzazione limite. sono lunghi, la verità bisogna dire che bisogna avere un po' di pazienza perché è realizzato da un artigiano extraeuropeo, dunque già ci sono dei tempi perché arrivi il ciondolo a noi e poi ci sono i tempi di programmazione e spedizione. Solo per la lavorazione c'è un mese di Esatto, esatto. lavoro dietro, perché arrivi un paio di settimane, 3, dunque si va intorno ai 2 mesetti per riceverlo, dunque se siete Esatto, sì. interessati prenotatevelo per tempo. Bene, ci sono già degli amici, Sì, Marietto, abbiamo vedo la Sara Chiara, Angius, la Perla, Perla, la Melissa, buonasera a tutti cari Melissa, amici. buonasera. Se avete domande noi siamo qui, siamo qui. C'è la Claudia, ciao Claudia. Io ancora non lo vedo il commento di Claudia, ma ciao Claudia. Oh, ecco, Kiwi, sì, sì, sono comparsi tutti in una volta. La Kiwi, ecco, ciao Kiwi. Ciao, ecco, sì, sì, ci siamo, ci siamo. Cari amici, se avete delle domande noi siamo qui, disarmati ma ci siamo. No, le nostre armi sono il suo pendolino e le mie sibille. Esatto, esatto. Se volete fare delle domande alla Marietto Veneziano e alla Hilde siamo qui per mezz'oretta. E ricordatevi che dopo c'è il cerchio di fuoco di difesa del Sì, perimetro italiano, sì. alle 9 ci occuperemo di questa cosa, Ciao dunque Tiziana, ciao Tiziana. ciao Tiziana, Allora, vedo già la Melissa che parte con una bella domanda. Cosa leggi tu, Hilde? Dimmi un po'. te lo dico subito perché ci mette un po' ad aggiornare. Allora, buonasera, Andrea, 22 marzo 81, vuole più di un'amicizia da Valentina? Di Valentina abbiamo l'età o la data di na No, non ha messo altre informazioni. boh, allora Ehm provo io, va bene? Va Vediamo. bene, magari nel frattempo Melilissa ci mette la data. Va bene, faccio un tentativo. Ho letto cosa ha scritto Claudia. Vabbè, dopo.
Penso che la Valentina mh, è un no, un po' robusto. Hilde, qui mi sa che devi scendere in campo con le Sibille, perché qui vedo un no Allora, non pesante. conosce la data, sa solo che ha 34 anni Valentina. Mi sembra di no, mi sembra prova Mh. un po' tu, Vediamo Hilde, se Andrea, 22 marzo '81, vuole più di un'amicizia. La vedo un po' duretta. Prova te, Hilde, va. Proviamo, certo. Allora, il taglio è interessante, forse uno dei 2 è più coinvolto. Però no, la risposta è no. C'è sicuramente qualche comunione, qualcosa che li unisce, no? E che in questo momento comunque li ha avvicinati, ma no, non c'è il desiderio di qualcosa di più. Come dice, anzi, vedo lacrime, no? Insomma, se per caso Valentina desidera che sia qualcosa di più, forse è meglio che non si metta questa cosa nel cuore perché magari può provare un dispiacere. Allora, abbiamo Claudia, allora intanto salutiamo Cristina, Anche Giada Ariani, ciao Giada, Giada. Perla, sì sì. Perla, sì, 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 sì. E anche Cristina, ciao Allora, Cristina. la domanda di Claudia. 11 giugno 72 e Daniele 19 aprile 72 si frequenteranno nuovamente. Rido perché ha Vado a scritto prendere il sotto pendolino di pietra qui, no scherzo. non mi Lascio picchiare Hilde. prendiamo il pendolino di ottone, via. No. Aspetta, eh. Sì. Ma diciamo che sarà una partenza in salita, però ci sarà ancora qualcosina, ci sarà ancora Mm. qualcosina alla Poi distanza. bisogna capire questo frequenteranno come lo intende Claudia. Se intende sentirsi Esatto. o avere una relazione, chiaramente può avere una risposta diversa in base anche dobbiamo capire che quando poniamo le domande dobbiamo fare in modo che anche l'interprete capisca quello che state chiedendo, perché magari il marietto in questo caso che usa il pendolino E che sei un po' interpreta tontolone. No, dillo tu, è un po' tontolone, alcune volte non capisco le un po', finezze. sì, manca queste sfumature non le raccoglie molte volte, dunque bisogna che siate molto chiari, se frequentare cosa intendete, però comunque vediamo cosa dicono le sibille, Claudia. Beh, magari così, con leggerezza, senza grande impegno. Vedi, c'è sicuramente il fatto da dire che è stato vicino, è stato presente, ma diciamo che ha colto un po' un'occasione, no? È stato un momento propizio, ma ora c'è questo allontanamento. Devo dirti che per il momento sembra proprio di no, però tornerà, adesso sai con le sibille, solo 5 carte, non ho metri di riferimento con le tempistiche, però secondo me tornerà a immaginarlo e forse tornerete a pensarci e a fantasticare sulla cosa. Bisogna vedere poi appunto come la intendi, Claudia. Allora, vediamo se ci sono altre domande. Perla, Salutiamo anche Antonio e Maurizio Antonio. sì, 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 Maurizio Antonio, giusto, è E Antonio. Antonio, sì, Buona okay. serata. Buona Allora, serata cari. Perla Ariani, 2 agosto 74. Incontrerò una persona che mi piace e sarò ricambiata? Vediamo un po' Perla Ariani, 2874. Mh-mh. Son 2 domande però, eh. Perché magari incontra una persona che mi piace, sì, ricambiata Allora, mh.
La prima domanda fammela tu Ilde, la domanda che sei Va bene, più scorporiamo. mh, fammela Allora, tu. 2 agosto '74, Perla: incontrerò una persona che mi piace? Penso proprio di sì. Benissimo. Sì. Vediamo se però anche lei piacerà a lui, se sarà ricambiata in questa Va bene, cosa. aspetta, eh. Sì, sarà una cosa di lungo respiro, senza fretta. Sì, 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 sì. Alla fine sì, però ci metterà un po', s è un po' è un Un diesel. diesel. È un diesel, è un po' come il marietto, si alza presto ma si sveglia tardi, una cosa del genere. Va bene. Siamo Sì, succederà, però sarà una cosa mh, magari a te piacerà prima di quanto lui ci metta a capire che anche tu gli piaci, chissà. Può essere qualcosa del genere, no, vediamo un pochettino cosa dicono le sibille per Perla, 2 agosto '74. Beh, l'evento, come dire, positivo, favorevole ci sarà. Allora, è possibile che a presentarvi sia qualche amicizia comune e, comunque sarà una persona brillante e di sicuro affascinante, ti colpirà, però penso che lui, o sarà in una fase non favorevole, non molto positiva e dunque, probabilmente, è un qualcuno che avrà bisogno di qualche attenzione un po' in più, forse per questo che, magari sarà un po' lento a partire, probabilmente un sarà in diesel. un periodo un po' giù di corda, magari quando lo conoscerai. Okay, poi è chiaro, ho attribuito questa cosa a lui e non a te per il semplice fatto che, l'artista è una figura, in questo caso che risponde a questa persona, dunque ritengo così. Vediamo, andiamo avanti. Andiamo Abbiamo avanti. sì, abbiamo una domanda di Giada: Sì, avrò una crescita spirituale, apertura ai mondi invisibili? Giada, lei è del 25 dicembre '76. bene, vediamo un po'. Ma sembrerebbe di sì. Adesso la domanda è se saranno mondi invisibili No, se propositivi. avrà un'apertura verso i mondi Sì, invisibili. sì, altro che, altro che. Prova un po', Hilde, prova a fare una Certo. Allora, Giada. Beh, penso proprio dal taglio che li incontrerai e che ci sarà un consolidamento, dunque sei sicuramente sulla strada giusta. Beh, guarda, la conferma in queste 5 carte, dunque sebbene sia un qualcosa che hai trascurato in passato o dove non ti ci sei impegnata particolarmente, hai ripreso un po' la comunicazione, guarda qui, ed è una cosa comunque, voluta e sotto una certa protezione, la protezione della ruota del pavone e ora sei, vedi, in attesa festante, con nei riguardi appunto di questa comunicazione, di questo contatto. Dunque sì, secondo me sì, perché il contatto arriva, lo percepirai. sì, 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 sì. Bene. Allora, vediamo se c'è qualche altra domanda. Hai una domanda da Kiwi? Ah!
No, no, perché alla Kiwi gli avevo Benissimo, sì, fatto al una sì, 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 ho risposta, capito. sì, sì. Okay, sì, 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 volevo Poi dirti salutiamo appunto Kiwi, la Fiorella Banfi, Giovanni Perri, ciao Giovanni Fiorella, De ciao Donatis, Giovanni, Scudo, Energo, Scudo Energo ciao, che segue sempre e Giovanni, mette i sì, sì. commenti. Mi raccomando, nel canale YouTube mettete più commenti che potete, chiaramente positivi. Risparmiatevi gli altri, no scherzo ovviamente. Siamo aperti anche alle rispettose critiche, ci E mancherebbe, ci aiutano. anche le legnate. Vabbè, Legnate c'ha già pensato la vita, Marietto, basta. Allora, anche se non possiamo stabilire noi quando basta, comunque va bene. Allora, Giada dice che grazie, sta studiando e leggendo molto bene. Sì, sì, sì. Benissimo, insomma, le domande, dove sono le domande, ragazzi? Siete Li in abbiamo fatti penuria di domande? spaventare, Hilde li abbiamo fatti spaventare. Mi sa che abbiamo troppe dirette, Marietto. Ai, ai. Allora, Giada dice che sta utilizzando i circuiti del libro dello spirito. Oh, brava, bravissima. Abbiamo... Concorrenza? Concorrenza? Ah, oh No, no, il nostro. Ah, fatto bene, le brava, book. brava Giada, brava, sì. Marietto mangia e scorda. Abbiamo fatto noi queste book. Ah, mi sono dimenticato, scusa. Sì, va bene, dai. Abbiamo 900 video insieme, figurati. Il non attaccamento alle cose, anche a quello che generiamo. Bene. Allora, buonasera Luna, buonasera. Dunque, mh, Arietto racconta qualcosa, Ma riempiamo questo senti, vuoto. senti, Basta. fammi una stesa per la prossima settimana sul mio canale come andrà. Guarda un po' il mio canale come Il andrà, tuo una canale stesa come veloce. andrà? Sì, Okay, la prossima settimana. Vabbè, una domanda intanto che aspettiamo una domanda dagli amici. è caduta una carta, sai che io le guardo sempre quando cadono e c'è grande entusiasmo, passione per quello che riguarda il tuo canale, dunque sicuramente ci stai mettendo proprio tutte le tue forze. Mm. Allora, vediamo un pochettino eh, questa domanda, come andrà il tuo canale nella prossima settimana. C'è un cambiamento anche importante in arrivo, qualcosa di anche a livello intellettuale potrebbe essere. Dunque, qualche cosa sembrerà ostacolare, vedi che qua abbiamo il ladro e questa carta qua un po' non delle migliori, dunque è possibile che ci sia qualche piccolo problemino nella prossima settimana, ma poi grandi conferme, c'è il consolidamento, la conferma assoluta, nel senso andrà molto bene, forse un inizio incespicante, ma poi grandi consolazioni e soddisfazioni, come ultima carta. Questo per la tua prossima settimana nel canale del Marietto. Allora, Giada chiede se è possibile il video anche sull'utilizzo del sale. Ah, sì, certo, molto volentieri. Vediamo di farlo magari sia dal punto di vista del Marietto e dal punto di vista della Ilde. Io di sicuro ve lo faccio questo video. Io guardo Allora, quello della Hilde e poi lo camuffo un po', lo riciclo, lo impacchetto, un fiorellino e poi lo rimetto in piedi. e fa anche lui la versione. Sì. Va bene, allora studierò per tutti e due, se qualcosa di valido da dire. Sì, perché di solito vado a scoppiazzare la Hilde e poi li riciclo. Usato sicuro. La verità esce. Allora, abbiamo una domanda di Antonio. Antonino, 13 novembre 58, Roberta, classe 66, del Toro. Nascerà qualcosa di importante? Ok, parto, eh. Mhm. Sembra proprio di sì, un po' timidino all'inizio, un po' timidino, ma qualcosina sì. E dovrà Beh, prendere. è partito lentino, lentino, ma adesso è deciso. Va Sì, bene. sì, sì, sarà una cosa lenta, Sì. con tanto lavorio, sviolinatura, insomma quelle cosine lì, no. Hilde, Va bene. spiegalo tu, traducilo tu con le sibille che sono più Va sceniche. bene, ok. Allora vediamo per Antonino.
e Roberta. Vediamo cosa ci raccontano le Sibille con 5 carte. Ci vuole che qualcuno dei due superi un po' la timidezza, c'è un po' di freno a mano tirato forse, nonostante tutto c'è qualcosa di molto piacevole. Allora, guarda, io direi sono carte molto positive, iniziamo un pochettino in salita con un po' di malinconia, forse quando comincerete non sarà, come dire, tutto semplice e ci sarà un po' di non saprei, magari non saprei definirla, non la definirei timidezza, la definirei più quella circospezione, no? Quel timore di soffrire magari, quell'essere un po' così, un po' ognuno in protezione, ecco, però la cosa andrà perché c'è l'allegria, dunque sicuramente sarete di buona compagnia l'uno per l'altro, c'è anche proprio l'attesa di un sentimento e la conversazione. Vedo in queste carte una conferma molto favorevole che appunto la cosa si possa realizzare e la conferma assolutamente è questa carta. Questa non è mai una carta che parla di amori fugaci, è sempre una conferma di un sentimento solido è basato anche sulla conversazione, che è una cosa molto bella, dunque c'è ascolto e dialogo. Ok, andiamo avanti. Greta. Greta, sì, leggi un po' Greta, però non vedo il nome della Greta o c'è scritto? E magari si chiama proprio Greta. Ah, dice che si chiama Greta? Speriamo, altrimenti spero che l'avrebbe scritto. Dunque, allora, ciao, volevo chiedere se ci sarà un riavvicinamento del mio ex Andrea, 15 marzo 72. Io Sì. sono del 27 marzo 78, grazie mille. Allora, Greta e Andrea, Greta e Andrea. Mm. Mm. Pendolino, mi fai brutte figure. Pendolino, il pendolino. Va sul no. Allora, Prova un po' a vediamo, vedere se riesci a vediamo cosa sentirlo. dice, sì, vediamo cosa dice il mio mazzo di Sibille, cosa dicono queste 52 anime, quale si offre volontaria per riuscire a raccontare. Allora, Greta e Andrea, vediamo se ci sarà un riavvicinamento da parte di Andrea. Beh, non è neanche un no, però devo dirti in queste carte. Diciamo che partiamo con una situazione dove siete lontani, anche se comunque lui sembra comunque una persona valida, una persona in gamba, qua c'è il gran signore, ma penso che abbia cambiato proprio lui atteggiamento, o ha una donna più grande accanto. Mm, vedo comunque che c'è, oppure si riavvicina a una vecchia situazione dove aveva intimità. Non riesco a stabilire se ma oddio, potreste sentirvi ancora, non lo escludo, però magari non è il riavvicinamento che vorresti tu. Vediamo, vedremo, ci farei sapere, Greta. Noi siamo sempre qui, Greta. Allora, abbiamo un'altra domanda da Fiorella, che saluto. Ciao Fiorella. Ciao Allora, Fiorella. chiedo se i miei quadri riusciranno ad andarsene, cioè se acquisteranno i miei quadri. Grazie. 24 ottobre 56. Vediamo Vediamo se... un po'. Sì, sarà difficile, ma
dovranno prendere una bella rincorsa, eh. Però adesso è un Sì, bel sì. sì. Sì, un Mh-mh. bel sì, però ci vorrà tempo, però Sì, vanno. sì. Forse Però devi insistere, adesso vediamo cosa dicono le sibille, ma comunque non demordere. Certo che se vuoi venderli e poi li tieni nella cantina, magari meglio proporli. sarà un Allora po' vediamo. impegnativa, però sì, alla distanza sì. Allora, vediamo i quadri per Fiorella, se li vende. Dovresti farti aiutare da qualcuno che magari ha più agganci. Ci vorrà un po', sei molto indecisa, forse ci stai pensando su, magari sono legati a qualche periodo che ti manca molto o comunque a sentimenti di un tempo passato e fai molta fatica a separartene. Secondo me il problema è questo, che sei un po' bloccata, devi un po' cambiare dentro tu, devi decidere che sono veramente il tempo di lasciarli andare, poi vedo, in effetti la vedo la consolazione. Dunque sì, però devi veramente superare tu questo stallo, questo blocco. Allora, andiamo avanti, abbiamo Tiziana Luci, trovo un lavoro 6662. Sì, va bene, aspetta, entriamo nu. Eh sì, certo non sarà, però sì, il pendolino va sul sì. Insomma, la situazione è anche quella che è per tutta l'Italia e comunque Mh. è un sì. Hilde, fammi tu una radiografia positiva, Certo. mi raccomando, non farmi far Eh, figuracce, che sul lavoro ci tengo. non è colpa mia, quello che esce, esce. Poi magari posso sbagliarmi a interpretarle e avere una giornata no anche io, però vediamo. Aiuto, guide. Allora, vediamo se Tiziana trova un lavoro. 6662. È un po' in effetti una strada un pochino in salita, ma devi continuare ad avere perseveranza e fiducia. Allora, diciamo non nel prossimo periodo, avrai un colloquio, un incontro, ma non lo vedo realizzarsi, almeno non per il prossimo futuro. Però devo dirti che avrai più di un'occasione, eh. Da quello che vedo ne ho girate perché mi dispiace lasciarvi con le risposte amare, non mi piace, quando vedo qualcosa che non va preferisco andare ancora un po' più avanti e vedere cos'altro arriva. Dunque è possibile che un primo colloquio che può sembrare Claudicante. no, no, che può sembrare invece partire bene, perché qua c'è la matrice, c'è dunque un colloquio che è legato a un lavoro che hai già fatto. Sembrerà chissà che cosa, in realtà non se ne farà nulla, ma attenzione, ne avrai poi un altro di colloquio, ci sarà sicuramente qualche altra comunicazione e dove raccoglierai. In questo caso andrà bene, c'è una conferma con un risultato magari un risultato eclatante, ma sarai soddisfatta. Dunque, Tiziana, non ti arrendere al primo no, vai avanti. Allora, abbiamo una domanda di Valentina, molto velocemente perché si avvicina il cerchio e il muro di fuoco. Dunque, Sì, Valentina, 14 aprile 86. Posso fidarmi di Monica, 14 aprile 86? Ma che avete la stessa data? son gemelle. Amiche di culla. Allora, Valentina e Monica, se può fidarsi di Monica. Ma sembrerebbe, insomma, è un sì un po' col giubbetto antiproiettile, ecco, direi così. Sai, sì, alla distanza sì, però bisogna stare un pochettino attenti, perché ha roteato un po' su se stesso e quindi quando Un po' di rotea su se stesso introspezione è si può, meglio esatto, sì. averla.
almeno all'inizio, poi magari prendi le misure a Sì, cadenza, esatto. Poi sai dove puoi mettere i piedini e no, ecco, sai mettiamola giù come così. muoverti. Vediamo cosa dicono anche le sibille. Beh, diciamo che al momento non ci sono proprio le premesse giuste, c'è un po' di opportunismo nella situazione, però alla lunga sì, alla lunga sì. Io non so se c'entra qualcosa il lavoro, se siete amiche o vi conoscete per via del posto di lavoro, però guarda che alla lunga non è male come persona, è una persona affidabile. Solo che adesso capisco che tu possa avere qualche circospezione, forse la vedi un po' che tira l'acqua al proprio mulino, una capace di far girare le cose dalla sua parte. Bene, Marietto, sono le 9. Sì, e Noi allora è il nostro facciamo orario il per muro di costruire fuoco, il muro di esatto, fuoco. Metto il link della chat nel gruppo anche di Telegram, perfetto, perché così poi partecipano anche per loro. spiegare ai Allora, nostri amici appunto che ci orientiamo a est e ci concentriamo sulla creazione di questo muro a protezione dell'Italia. Mi sistemo, faccio mezza figura, va bene, avanti. Yod he bau he. Adonai. He he ye. Agla.
Eccoci qui, dunque il Sì, muro di eccoci qua. fuoco è fatto, anche per Benissimo. questa sera abbiamo fatto il nostro rinforzo a queste egregore di catena. Bene Marietto, Sì, Hilde. Beh, puoi dire gli appuntamenti in cui sì, ci adesso ci ritroviamo venerdì sera sul mio canale YouTube alle 20:30 fino alle 21. Mi raccomando, tutte le sere alle 21, se vi unite a noi in questo progetto del Muro di Fuoco, diamo una bella protezione alla nostra amata Italia nel e canale di Telegram, nel canale di Telegram, esatto, iscrivetevi che insomma fate pure l'accesso, è libero ed è gratuito a tutti, e comunque il lunedì sera tra le 20:30 e le 21:30 condividiamo degli insegnamenti di natura esoterica. Sì. Bene, abbiamo visto, ci sono degli amici che ringraziano e dicono che hanno fatto. Le domande che non siamo riusciti a evadere questa sera potete porle o venerdì sera tra le 20:30 e le 21, oppure sabato, giusto Marietto? Sì, certo, a dipendenza un po' dalla tua disponibilità, o dalle 3 e mezza alle 4, o dalle 4, cioè dalle 16 alle 16:30. Allora lo diciamo venerdì sera nella diretta, ma comunque dovrei, aspetta che guardo l'agenda. Guarda l'agenda. Sì. No, guarda, possiamo fare anche alle 3:30, però secondo me sì, cosa abbiamo fatto l'ultima volta? Le Alle 4? 4, sì, ma possiamo chiedere anche ai nostri amici Chiediamo eventualmente di loro quale orario viene meglio per loro. Noi un mezz'ora prima o mezz'ora dopo, cambia pochissimo. sì, certo, certo. Dunque fatecelo sapere amici, così vediamo di accontentare più persone possibile. Ringraziamo, allora io vi auguro buonanotte. C'è anche la Mon Meg che ci saluta, che è arrivata Da adesso. Londra, ciao, ciao Monica. Okay, cari amici, vi Bene, salutiamo, Hilde. saluto Abbiamo detto gli tutti. appuntamenti, di iscriversi ai nostri canali, che penso che sia la cosa. Sì, esatto, il canale YouTube del Marietto Veneziano e il mio canale YouTube. Non mancate allora ai prossimi appuntamenti, vi auguriamo un buon proseguimento di serata. Okay, ciao a tutti, chiudo io, Arrivederci. Sì, Ciao, sì. ciao. Chiudo.